Altro che crepe, la nuova scalinata realizzata sul lungo lago di Como, nel tratto della cosiddetta passeggiata Zambrotta, sprofonda sempre di più nel lago. Solo un mese fa i tecnici del comune di Como avevano effettuato un controllo per capire quale fosse il problema di alcune crepe e cedimenti. Si è scoperto che la causa è la rottura di un tirante che tiene la scalinata attaccata alla sponda. Oggi però quelle fessure e crepe si sono allargate vistosamente e come se non bastasse le mattonelle dei tavolati di finta pietra, tanto criticati, si sono già staccate e sono cadute in acqua.